C'è una ferita dentro al mio petto, l'amore e l'odio per la mia terra. Oresi me, oresi me, prima dei tempi e saluto te, guarda negli occhi, l'abito padre, mi senti che qui si muore. Oresi me, oresi me, vestita nero, la vecchia madre, la mano stanca, sulla mia pancia, la sua carezza, mi senti io. E nelle strade di tutto il tuo cuore, tutta la vita, ho camminato senza sentire la nostalgia e questa terra, che adattoriamo! Un momento davvero intenso ed emozionante quello vissuto mercoledì 20 ottobre alla Pescheria Nuova di Rovigo, dove i ragazzi dell'Istituto Comprensivo di Portotolle, supportati dai docenti e nell'ambito del progetto sostenuto dalla Fondazione Banca del Monte di Rovigo, hanno regalato davvero uno spettacolo. È stato il momento culminante della mostra realizzata in Pescheria Nuova e che riassume il grande lavoro di riscoperta e valorizzazione delle tradizioni contadine e marinare del Polesine e del Basso Polesine, aspetti ai quali la fondazione è tradizionalmente molto attenta. I canti della tradizione popolare storica polesana alle foci del Po. Questo è il nome della bella iniziativa. Era già stato portato in scena a Portotolle. Ora, grazie alla mostra dedicata a questa splendida esperienza, è approdato anche a Rovigo, con gli alunni della primaria di Donzella che hanno cantato tre motivi della nostra tradizione.